Ciò che volevo fare era creare un bottoncino, un chip su Home Assistant che mi mostrasse come content la temperatura corrente registrata dal termostato e una volta cliccato mi permettesse per l'appunto di interagire col termostato. Nulla di trascendentale. L'unico problema è che per quanto il termostato rilevi e comunichi ad Home Assistant la temperatura corrente, questa non possa essere il content del chip. Quindi il problema da risolvere è trovare un modo di mostrare come content un dato a nostro piacere, proveniente magari anche da un'altra entità, non per forza il termostato, e cliccando il tastino avere un'interazione sempre con un'entità a nostra scelta, non per forza uguale a quella precedente. Ho cercato un po' su internet ed esistono diversi thread su questo argomento, uno in particolare è esattamente uguale al mio caso, ma alla fine ricadono tutti su Browser Mod, che a mio parere è un po' overkill per la semplicità di ciò che vogliamo fare noi. Quindi ci ho studiato un po' e alla fine ho trovato una soluzione. Innanzitutto capiamo come il termostato comunica ad Home Assistant la temperatura corrente. Quindi andiamo nei Developer Tools e negli States cerchiamo il termostato. Ecco che tra gli attributi compare proprio ciò che cerchiamo. Quindi sappiamo che la temperatura corrente è un attributo della nostra entità termostato e in particolare è un attributo legato a questa stringa di testo. Nella documentazione ufficiale di Home Assistant c'è una pagina dedicata al templating, in cui ho trovato esattamente la funzione che ci interessa, State Attribute, che ci permette di estrapolare il valore di un attributo legato ad una certa entità. E quindi ne faremo uso. Andiamo in una dashboard, creiamo il chip, scegliamo Template, così inseriamo tutto noi manualmente. Clicchiamo sulla matitina. Scegliamo l'entità che sarà legata al pulsante, quindi il termostato. Cliccando sul pulsante ci si apre l'interfaccia del termostato. Mettiamo un'icona e un colore a piacimento e nel content dobbiamo usare il template di prima. Quindi andiamo a copiarlo, lo incolliamo e sostituiamo l'entità con il termostato e l'attributo con la stringa che abbiamo visto prima. Ricordiamoci doppie parentesi graffe davanti e dietro al template per farlo funzionare e possiamo anche aggiungere una stringa di testo prima e dopo il template. In questo caso aggiungo l'unità di misura, quindi spazio gradi Celsius. Ed ecco così risolto il problema. Grazie ai template possiamo avere un chip che mostra qualunque dato e una volta cliccato riconduce a un'entità eventualmente diversa. Per oggi è tutto, non so mai come chiudere, quindi taglio.